Sensualità. Sensualità è un cubetto di ghiaccio che scivola sulla tua schiena, sciolto dalla mia lingua di fuoco. Sensualità è l'immaginazione delle mie vita nel buio che penetrano le tue micchie e che percorrono la geografia della tua pelle. Sensualità è cercare nel mio odore di vaniglia il tuo aroma di maschi. Sensualità è inarcare la mia schiena e tenderla, turgida, alla tua ombra che la ghermisca in volo. Sensualità è il retrovurto della memoria incastonata nello slancio dei nostri due corpi proiettati alla creazione dell'infinito, fusi nell'eternità dell'appartenenza. Sensualità è il sesto senso che si inghiozza il piacere ogni secondo di questo tempo del desiderio. Sensualità è la goccia di libido che brucia alle mie reni e le inarca all'ascesa nella notte che non appaga il mistero della delizia. Sensualità è il bottone di una camicetta bianca che si slaccia prepotente per offrirti la mia pelle incendiata. Sensualità è il mio corno, arpa, violino, tamburo, pianoforte, in attesa del tuo tocco pieno e forse nato d'artista. Sensualità è ricevere la tua frenesia ispirata, senza chiedere. Sensualità è una carezza della mia mano, alla mia femminilità, nel pensiero della tua. Sensualità è una goccia di champagne che scivola dalle mie labbra, sinuosa e giocosa, sino all'incavo dell'ombelico nel tripuglio di te. Sensualità è una fragola rossa che colora la lingua di passione, masticando i tuoi baci. Sensualità è l'attesa di te o una vela squassata dal soffio della tempesta che rapprividisce le mie giornate, gli eratiche e sazi di terra senza fame, senza sete, senza sonno, gonfie solo di brama, del rito d'amore carnale, offerto dal sacerdote alla sua vestale.